Qui vediamo adesso le performance di Dodo Juice Future Armor come Aqua Wax. Pannello lavato e non trattato. Diciamo che c'è una quantità minima di scivolamento. Spruzziamo Future Armor diluito 1 a 1. E risciacquiamo. Davvero incredibili le performance. Tra l'altro l'ho tenuto in modo rapidissimo. Il prodotto è in grado di durare anche diluito 1 a 1 dai 2 ai 4 mesi. Grazie. Grazie. Grazie.